E' l'esplosione Buono, hai visto? Buono, al volo di Colmi No, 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 no Scusa Non mi puoi ballare, André E me li prendo io subito Eh? Eh? Mani Inizia da qua, così finiamo da la Dai, si Su Eccola, su Dai, uno, dai Due, su Ok, dammi la palla La facciamo al contrario Uno Due Dai Dai, ancora Uno Due Dai Dai Uno Due Dai Vieni Dai, per bene Forza, forza Dai Dai Dai, su Veloce a girare il corpo Su l'ultimo, dai Su, veloce a girare sto corpo Dai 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 Buono Uno Riparciamo, riparciamo Uno Due Tre Uno Due Tre Uno Due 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 Ok Vai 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 Sì, fai andare tu, bravo, sì. Dai, uno, due, due, bravo. Sì, fai andare tu, bravo, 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 bravo. Vai, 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 vai. 8 8 Coltisci la palla troppo in alto Dacoltisci troppo in alto Dai Tu ancora Stop Dai 1,2 Ancora 5 per lato Su Dai 1,2 Ok Stop Andiamo vincendo Dai Bravo Quello è Bravo Quello è Bravo Stam Spingiamo Spingiamo Bravo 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 Mi consiglio di andare fuori Bravo Bravo Ancora 1 Stop Bravo Stam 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 Stop! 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 Costante! Stop! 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 Uno, cep! Deve! Stop! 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 Lido! Stop! Lido! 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 Lido!